Nick! Nick! Ehi! Che c'è Jess? Paul ha chiesto a Jen di sposarlo davanti a me Suona imbarazzante Lei ha detto di sì ed è stato così, è stato così, è stato così bello E mi ha fatto capire una cosa Ti sbagli! Tutto quello che hai detto di te, Caroline, la storia del tempismo e che adesso ha tutto più senso No, perché quando si ama qualcuno è semplice Ok, capisco il tuo punto di vista, ma... Tu meriti qualcosa di eccezionale E meriti l'amore vero So che non vuoi restare solo Ma ci sarò io con te e dirò alla voce di Tom Waits nella tua testa di starsene zitta Noi non dobbiamo sistemarci, Nick Tu sei il migliore Vado a vivere con Caroline Abbiamo firmato il contratto Grazie per quello che hai detto Grazie per la visione